trentenne investito a Gaglio dall'esplosione di un tubo ordigno della Prima Guerra Mondiale, il giovane in fin di vita. Stoccaredo è sotto shock per la forte esplosione, artificiali al lavoro per disinnescare un secondo ordigno. Rapina in villa ai danni di un imprenditore di Marostica, sgominata la banda di malviventi, 4 arresti. Blitz della finanza ad un evento senza licenza con la presenza di minori, nei guai 2 persone. Predazioni dei lupi sull'altopiano, sul tema interviene il ministro dell'ambiente Gilberto Pichetto Fratin. Assemblea dei residenti del centro storico di Bassano, il nuovo consiglio chiede la pedonalizzazione del cuore della città. Pietro Gudezzo, nuovo presidente provinciale della Coldiretti, l'elezione ieri sera all'unanimità. Preserviamo l'acqua, preserviamo il nostro futuro, gli studenti dell'Irigem vincono il primo premio di un premio regionale sull'acqua. La tragedia del Piombino Dese, l'operaio morto cadendo in una cava, è la 6ª vittima sul lavoro. Buonasera a tutti voi telespettatori, nuova edizione serale di Bassano TG. Gaglio, Stoccareddo, un'esplosione durante i lavori di posa di un cappotto. Gravissimo il trentenne Riccardo Baude. Ai primi accertamenti è scoppiato un tubo carico di esplosivo, un potente ordigno della Prima Guerra Mondiale. Come una bomba, ma di più, perché la gelatina è potentissima. Più forte di una bomba il boato che questa mattina ha sconvolto il centro di Stoccareddo, lasciando in fin di vita Riccardo Baù, trentenne residente in paese, conosciuto da tutta la comunità. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo stava aiutando il padre e il fratello nella posa del cappotto in una loro abitazione in via Colfuste, quando tagliando con una moletta un tubo, un'esplosione lo ha travolto. Siamo tutti andati su a vedere, soccorrere, abbiamo chiamato il 118, abbiamo chiamato tutta la gente. Nel frattempo lui c'era là che ghineva e c'era tutto spacca su. C'era anche sangue? Sangue, altro che sangue, e non poco. E allora abbiamo cercato di tenerlo calmo perché parlava all'inizio. Era cosciente? Sì, era cosciente, sì. E dopo sempre meno, quando arriva l'ambulanza, diciamo, e allora c'era svenuto. L'uomo in gravissime condizioni è stato soccorso dal SUEM 118 e trasferito nel soccorso all'ospedale San Bortolo di Vicenza. Sul posto i vigili del fuoco, carabinieri e Spisal. In base ai primi accertamenti non sarebbe stata una tubazione a esplodere, bensì un siluro bangalore, un tubo carico di esplosivo, un potente ordigno della Prima Guerra Mondiale, probabilmente usato nell'abitazione per armare il cemento. Abbiamo scoperto che dopo questa bomba esplosa ce n'è un'altra simmetrica nell'altro angolo della casa, quindi si rende necessario purtroppo il sequestro di tutte le abitazioni, coinvolte, e soprattutto stiamo aspettando adesso, entro breve, gli artificieri per mettere in sicurezza e capire se l'altra bomba, l'altro innesco, è altrettanto grave, quindi pericoloso per chi ci abita. Una comunità, quella di Stoccareddo, che rimane col fiato sospeso. Forza Ricky, ce la farai sicuramente perché hai fisico, hai forza e quindi ti aspettiamo qui a Stoccareddo. Comunità sotto shock quella di Stoccareddo, ne abbiamo raccolto anche la voce dei cittadini. Cosa ha sentito? Niente, un grande botto, stavo lavorando dietro casa, ho sentito un grande botto, siamo venuti a vedere io e mio marito, abbiamo visto una nuvola di fumo bianco e basta. Paura? Beh certo, penso come tutti, siamo tutti corsi, ma la roba penso sia un po' grave. Quando l'hai visto l'ultima volta? Lo vedo quasi tutti i giorni, perché abita qua vicino, dal pergolo ci salutiamo e basta. Poi siamo 300-350 persone, ma se si conosce tutti. Sono tutti molto spaventati. Sicuro perché c'è novità in questi piccoli borgati. Fortissimo. Io devo bere il caffè con una qua sulla curva delle Comari. Potente. È stata una cosa molto dura per il paese. È una bomba veramente forte, insomma, ecco. Lei conosceva la persona coinvolta? Io conoscevo, sì, conosco tutti. Quando è stata l'ultima volta che l'ha visto? Ieri? Cosa vi siete detti? No, così, amici qua viene dentro, giochiamo le carte insieme. La comunità è molto spaventata. Immagina.
perché qua ci conosciamo tutti, è una borgata diciamo di 400 abitanti, sì che sappiamo tutte le cose di ognuno. È una cosa che resterà diciamo per qualche anno, questa storia. Rapina in villa ai danni di un imprenditore di Marostica e dopo 2 anni di indagini sono scattati gli arresti da parte dei carabinieri. Avevano letteralmente preso di mira un imprenditore di Marostica. Prima un tentativo di furto in casa, poi l'assalto in villa armati di pistola e 10 giorni dopo altra incursione all'interno dell'azienda della vittima, sempre con la volontà di rubare monili in oro e preziosi. I fatti sono avvenuti tra marzo e aprile del 2021. 2 anni di indagini da parte dei carabinieri della compagnia di Bassano, coordinati dalla Procura di Vicenza, hanno portato ad individuare la banda di malviventi. In questa occasione, i carabinieri hanno tratto in arresto 3 soggetti, tutti destinatari di misura cautelare in carcere. Sul conto del quarto invece è stata applicata la misura degli arresti domiciliari. Il quinto invece è sottoposto alla misura del divieto di dimora nella regione del Veneto. Il fatto più grave, la rapina a mano armata. In quell'occasione 3 individui mascherati fecero irruzione nell'abitazione dell'imprenditore. Dopo aver minacciato un ospite presente in casa, avevano rovistato dappertutto alle ricerche evidentemente di preziosi. Fu solamente sottratta in quell'occasione un paio di corone in metallo dorato. Valore poco più di 100 euro, quindi si dileguarono a piedi attraverso i campi. Ora in carcere sono finiti un 27enne di Gallarate, un 31enne di Tiene e un 23enne di Schio. È agli arresti domiciliari anche un uomo di 55 anni, sempre di Schio, considerato il basista. All'appello però mancano ancora gli altri 2 componenti della banda criminale. Mancano all'appello, sono stati attivati intanto dei mirati servizi di ricerca. Blitz della Guardia di Finanza ad un evento senza licenza e con la presenza di minori. Nei guai il titolare di un'associazione e il proprietario dei locali. Discoteca abusiva sequestrata dai militari della Guardia di Finanza di Vicenza a Sacro Cuore di Romano De Zelino. I finanzieri hanno scoperto che l'area destinata alla discoteca, situata nel seminterrato di una villa con palco, impianto musicale e un'area bar che serviva anche alcolici, non aveva uscite di sicurezza e ospitava un evento musicale organizzato da un'associazione culturale. La festa, che ha coinvolto oltre 200 persone e numerosi minorenni, era stata promossa attraverso una campagna pubblicitaria sui social e anche attraverso una rete di 21 pubblici relatori attivi nelle principali scuole della zona di Bassano. I cittadini del rione lamentavano una situazione di musica ad alto volume, ragazzi anche minorenni che facevano uso di alcolici e quindi hanno deciso di prendere carta e penna, segnalarci la situazione in comune e soprattutto segnalarlo alle forze dell'ordine. È un'area che purtroppo soffriva anche proprio di un po' di degrado dovuto proprio a questi ragazzi che poi gettavano tutto lì intorno, quindi si doveva poi ripulire, c'era una situazione che era davvero insostenibile, soprattutto si tratta anche di di una concorrenza sleale nei confronti di tutti i locali e tutti i pubblici esercizi che rispettano le regole. È stata anche sequestrata una modesta quantità di hashish in possesso di un avventore. Sono state identificate 19 persone impiegate nel locale, tra baristi, ballerini e personale di accoglienza, per le quali sono in corso verifiche sulla loro situazione lavorativa. Parliamo ora di lupi. Sul tema interviene anche il ministro dell'Ambiente Gilberto Pichetto Fratin nel Padovano per un convegno. Questo è anche una conseguenza dell'urbanizzazione che ci ha portato ad abbandonare le campagne e quindi automaticamente abbandonare alcune vallate ha portato a una crescita di alcune specie che erano in un numero molto più ridotto. L'azione viene vista a livello europeo, non solo a livello nazionale, certamente bisogna trovare dei meccanismi di limitazione. Dico una cosa, il lupo di per sé stesso non attacca l'uomo, però attacca gli animali e quindi è un problema. Secondo, il pericolo sono gli ibridati.
quella parte di lupi e sono la quantità probabilmente prevalente. Su quello noi ci basiamo su ISPRA ci fa i monitoraggi e le valutazioni e naturalmente anche i consigli scientifici sulle azioni. Assemblea di residenti del centro storico ieri sera a Bassano con la presentazione ufficiale del neoeletto consiglio di quartiere. I temi all'ordine del giorno dell'Assemblea del quartiere centro storico sono alla fine quelli caldi a Bassano: il futuro dell'area del polo museale Santa Chiara, la movida e gli schiamazzi notturni, il decoro urbano ma anche i parcheggi per i residenti e la pedonalizzazione del cuore della città. Questioni spesso aperte da anni trasversali ai consigli di quartiere e alle amministrazioni che si sono succedute in via Matteotti, temi che necessitano ancora di essere affrontati e risolti in maniera definitiva, evitando possibilmente interventi spot. Per quel che riguarda il polo museale Santa Chiara abbiamo chiesto un incontro specifico in modo tale da poterci confrontare con l'amministrazione per capire anche le ragioni delle scelte che sono state proposte. Per quanto riguarda la movida invece siamo particolarmente vigili, vogliamo anche vedere che effetto può avere l'ordinanza, nel senso che sappiamo c'è sempre un effetto poi iniziale di dissuasione e bisogna anche vedere come continua, quindi servirà un monitoraggio un po' più lungo anche nel tempo per verificare se gli effetti si stabilizzano. Per noi è un tema molto importante naturalmente. Sul tema della pedonalizzazione poi. Noi da residenti riteniamo che un centro pedonalizzato sarebbe probabilmente più vivibile e vorremmo anche provare a fare una sperimentazione, magari fare intanto una settimana senza auto per vedere quanto si riesce a convivere, in che maniera si riescono anche a trovare delle soluzioni e l'abbiamo proposto intanto come ballon d'essai tra virgolette per riuscire a vedere anche quali sono le reazioni dell'amministrazione e quindi speriamo che si possa andare verso un centro storico magari con meno auto e più vivibilità anche per le famiglie. Ed è arrivata pochi istanti fa in redazione la notizia che Riccardo Baù, coinvolto nell'esplosione di Stoccareddo a Gaglio, non ce l'ha fatta. Il trentenne è deceduto nel tardo pomeriggio all'ospedale di San Bortolo a Vicenza. Ora invece parliamo di Pietro Guderzo, presidente Coldiretti di Bassano, è stato eletto all'unanimità ieri sera presidente provinciale Coldiretti Vicenza. Una sfida per il giovane imprenditore agricolo di Bassano, allora sentiamo. Un'emozione grandissima, sono super felice. Ma la cosa che davvero mi rende più orgoglioso è aver sentito l'affetto dei soci in questi giorni, in queste settimane e anche oggi con tutti i ringraziamenti che ho ricevuto. Da oggi si parte e darò il massimo di me stesso, tutto l'impegno che ho per cercare di portare avanti quelle che sono le istanze del nostro settore che spesso e volentieri viene un attimo dimenticato, ma che in realtà ha un grande valore oltre che economico, anche sociale e ambientale, questo non va mai dimenticato. Raccoglie un testimone importante, quello di Martino Cerantola. Certo, raccolgo una pesante eredità perché Martino per me è stato, oltre che il mio ex presidente ormai, è stato anche un punto di riferimento, da lui ho imparato tanto. E niente, io porterò avanti quelle che sono le mie idee, ma porterò avanti soprattutto i valori che lui mi ha tramandato e trasmesso in questi anni. Devo solo che ringraziarlo. In un momento in cui si parla molto di crisi idrogeologica, Irigem vince un importante premio sulla tutela dell'acqua. Preserviamo l'acqua, preserviamo il nostro futuro. Un monito che gli studenti dell'ente di formazione professionale Irigem di Rosà hanno trasformato in un progetto che si è aggiudicato il primo premio nel concorso regionale indetto da Ambi Veneto per coinvolgere le scuole in un percorso di sensibilizzazione sulle stagioni della sostenibilità e sull'importanza di tutelare beni come l'acqua, l'ambiente e il territorio. Le classi seconde dell'indirizzo informatico e multimediale di Irigem hanno voluto e saputo raccontare in un video le problematiche del nostro territorio, toccando le corde di una sensibilità che entra nel nostro quotidiano.
Questa vittoria è arrivata maggiormente dal nostro spirito di squadra. Siamo riusciti a portare avanti questo progetto maggiormente grazie a quello che abbiamo visto in classe, che siano stati tra documenti oppure magari anche proprio nel nostro territorio, dove siamo andati in uscita per verificare l'attuale situazione. E proprio partendo dal territorio, studiandolo, analizzandolo e comprendendone potenzialità e criticità, il progetto presentato dagli alunni di Irigem ha saputo fare la differenza e portare le classi di Rosà alla vittoria. Siamo arrivati innanzitutto alla prima conclusione, che è una situazione sicuramente fuori dall'ordinario. E poi da questo siamo arrivati anche a capire che è importante preservare l'acqua in ogni situazione, che sia come quella attuale o anche magari in un periodo fiorente, dove magari ce n'è anche in abbondanza. E così il monito "preserviamo l'acqua, preserviamo il nostro futuro" è diventato un messaggio rivolto a tutti, partito dai giovani che hanno fatto squadra, che sono stati un esempio di comunità. E si avvicina il ponte del 2 giugno e a Marostica chi lavora attende l'arrivo dei turisti e i cittadini sono divisi tra chi passerà le giornate fuori invece chi per vari motivi ha deciso di non spostarsi. Fine settimana del 2 giugno lo passerà fuori oppure a Marostica? Passerò a Marostica al lavoro sperando che ci sia un po' di gente, aspettiamo queste 2 giornate di piena, speriamo, ecco. Ascolti, in realtà però già a Pasqua, anche per la festa della ciliegia, Marostica ha dato, è stata molto attraente dal punto di vista del turismo. Sì, dai, abbiamo lavorato, ha lavorato, abbiamo visto parecchi turisti. Turisti? Si sono rivisti gli stranieri? Sì, stranieri sono arrivati a Marostica, tedeschi, tanti tedeschi. Lavoro per forza. E lei pensa che ci saranno turisti invece che arrivano? Ha già qualche sentore qui a Marostica? Oddio, penso anche di sì, perché comunque Marostica ha il suo movimento. Essendoci un weekend, penso di sì. Si sono rivisti anche parecchi stranieri? Sì, devo dire sì, quest'anno abbiamo visto un po' più di stranieri. Chi non lavora il 2 giugno è diviso tra chi non si sposterà e chi invece potrà godere qualche giorno fuori. Qualche giorno di relax. Serve adesso? Sì, un po' di riposo. Questo 2 giugno cade giusto per la fine della stagione, quando le mamme sono anche più affaticate. Sì, diciamo che un po' di ricarica al mare ci vuole. No, niente. Si lavora addirittura? No, stiamo a casa. Niente, a casa. E perché è un fine settimana un po' anomalo? Soldi? Questione soldi? E sono partiti i ciclisti del cycling team di Rosà per raggiungere Roma. Sono partiti stamattina da Rosà i 28 ciclisti e i 4 accompagnatori del gruppo Cycling Team Rosà che attraverso 3 tappe lungo la penisola raggiungeranno Roma per un totale di oltre 650 km. A dare il via alla prima tappa è stato il sindaco Elena Mezzalira. In questa prima giornata in sella il gruppo ha attraversato la città del Santo, il Basso Polesine e le valli del Comacchio per fermarsi a Cesenatico, dove ha reso omaggio alla tomba di Marco Pantani. Venerdì partenza da Rimini con la scalata degli Appennini e sabato l'ultima tappa da Assisi alla Città Eterna. Ed ora vediamo altre brevi notizie dal territorio. Pomeriggio speciale al centro diurno comunale di Mussolente gestito dai volontari dell'associazione Papa Luciani in occasione dell'appuntamento mensile per festeggiare i compleanni degli iscritti. Tanti auguri in particolare alla signora Luciana che ha spento 99 candeline. Prosegue il lavoro dei volontari della Protezione Civile di Rosà a Solarolo per aiutare la popolazione dell'Emilia-Romagna. I volontari rosatesi si sono impegnati a ripulire la piscina comunale assieme ai colleghi di Colonia Veneta. È arrivata dal Vaticano in questi giorni al sindaco di Thiene la lettera che riscontra quella scritta a Papa Francesco e recapitata direttamente nelle mani del pontefice in occasione dell'udienza concessa al brigadiere capo della Guardia di Finanza Pietro Caretta nel febbraio scorso.
E parliamo della tragedia di ieri a Piombino Dese. Pio Giaretta, l'operaio morto cadendo dal parapetto all'interno di una cava, è la 6ª vittima a Padova dall'inizio dell'anno. Il segretario regionale del Partito Democratico Andrea Martella torna a chiedere alla Regione l'attivazione dell'Osservatorio Veneto. Viveva a Carmignano di Brenta a Pio Giaretta e i lavori all'interno delle cave li conosceva bene, era il suo mestiere. Si trovava a Piombino Dese ieri pomeriggio all'interno della cava ex Siges, quando intorno alle 15, mentre stava effettuando alcuni lavori di manutenzione, è precipitato volando giù da un parapetto dall'altezza di circa 3 metri. I soccorsi immediati, prima dei colleghi, poi dei sanitari del SUEM 118 che hanno fatto partire anche l'elicottero da Treviso, non sono valsi a salvargli la vita. Pio Giaretta, che indossava il caschetto di protezione ed era un addetto molto esperto, avrebbe battuto la testa su una putrella. La caduta non gli ha lasciato nessuno scampo. Le indagini sono affidate allo Spisal e ai carabinieri. Nel frattempo a Carmignano di Brenta, dove Pio Giaretta e la sua famiglia sono molto conosciuti, la notizia si è diffusa rapidamente. Era stato sposato con un'ex consigliera comunale, Pio Giaretta, padre di 2 figli, sarebbe diventato nonno a breve. Una tragedia che allunga la scia di morti sul lavoro. In provincia di Padova, seconda in Veneto come numero, da inizio 2023 le morti bianche sono state 6, 29 le vittime del lavoro in tutta la regione. Focus questa sera, molti gli ospiti, tra cui Claudio Borgia, Isabella Dotto, Domenico Lo Sapio, Giovanni Battista Mestriner, Giorgio Pasetto, Alberto Ruggin e Antonella Tocchetto. Appuntamento come sempre a partire dalle 21:15. In chiusura di telegiornale vi ricordo le previsioni del tempo di domani. Grazie a tutti per essere stati in nostra compagnia. Buona serata.